garanzie diverse di situazioni. La prima, il titolo 1, unioni civili tra persone dello stesso sesso, solo tra persone dello stesso sesso, non come sono i registri comunali. Sì. Unioni civili per legge sarà un istituto relativo alle coppie tra due uomini e due Non donne. c'è la parola matrimonio. Non c'è la parola matrimonio e non può essere adita come strada dagli eterosessuali. Sì. Gli eterosessuali, se vogliono avere diritti e doveri reciproci, si sposano, hanno il matrimonio. Le persone dello stesso sesso avranno finalmente un istituto che si chiama Unioni Civili che gli darà tutti i diritti del Quali matrimonio, riconoscimenti darà? tutti i diritti, ma in particolare i doveri e le responsabilità reciproche, tranne due: l'adozione, che rimarrà vietata, ad eccezione della stepchild adoption di cui parliamo dopo, e Sì, spieghiamolo che cos'è, perché ogni pratica di inseminazione ecco. artificiale e quindi tutto ciò che afferisce alla legge 40, tutte quelle sciocchezze che avete sentito dire prima. In Italia le Cioè lei dice coppie. che quello che diceva Dinolfi non c'entra niente col dibattito in corso. Zero. Zero. Per le coppie dello stesso sesso in Italia è vietata ogni pratica di surrogazione, di maternità, di inseminazione Questo, lo diciamo artificiale, allora senza tutto. ambiguità, proprio sgombrando È il campo. vietata. Mi dice su pensioni e sanità, Pensioni, che equiparazione c'è? tutto, totale, reversibilità Pensione di totale, reversibilità e invece in sanità caso di... totale, Sì. diritti carcerari speriamo mai totali. Ieri mi hanno scritto due ragazzi, uno dei quali appunto è vedovo, virgolette, non saprei come dire, dell'altro, al quale non consegnano le ceneri del suo amato. Allora, tutti i diritti reciproci, ma in particolare voglio sottolineare, le coppie omosessuali in Italia chiedono di avere gli stessi doveri e le stesse responsabilità reciproche. Noi saremo fermissimi sui contenuti e dialoganti con chi ci vuole stare in Parlamento rispetto alle vicende formali, proprio perché non è un matrimonio.